Se ti dico minimalismo, a che cosa pensi? Scommetto a case perfette, tipo da copertina, muri bianchi, stanze vuote e gente che dichiara con orgoglio di possedere tutto in 30 oggetti. Ecco, anch'io all'inizio la pensavo così. Per anni sono stato convinto che la chiave per una vita più semplice fosse nascosta in fondo al mio armadio. E mi sbagliavo di grosso, ovviamente. Sì, perché ho buttato via un sacco di roba, ho donato borse intere di vestiti e ho digitalizzato pile di documenti. Ma indovina un po'? Continuavo a sentirmi esattamente come prima, sopraffatto, ansioso e perennemente stanco. La vera rivoluzione è iniziata solo quando ho capito una cosa. Il disordine più grande, quello che mi stava soffocando davvero, non era in casa, era qui, nella mia testa. In questo video ti racconto come il minimalismo, definiamolo mentale, ha trasformato la mia vita, aiutandomi a fare ordine non tra le cose, ma tra le mie emozioni, i miei impegni e le mie relazioni. Prima di capire tutto questo, la mia vita era un caos, tra virgolette, controllato, o almeno così mi piaceva pensare. La realtà era molto meno figa, era solo caos. Le mie giornate iniziavano ancora prima di aprire gli occhi, con la mente che partiva già a 1000, compilando magari una lista infinita di preoccupazioni, le scadenze al lavoro, quella conversazione difficile che dovevo assolutamente affrontare, l'appuntamento che non volevo, la sensazione di essere perennemente indietro su tutto. La mia agenda era lo specchio perfetto del mio caos mentale, un Tetris di impegni incastrati a forza senza neanche un buco. Dicevo sì praticamente a qualunque cosa. Un caffè con un conoscente che mi risucchiava ogni energia? Sì. Un progetto extra al lavoro che non mi interessava ma faceva curriculum? Certo, sì. Andare a un evento solo per paura di perdermi qualcosa o peggio di deludere gli altri? Un sonoro stanchissimo sì. Vivevo costantemente in modalità reattiva. Le notifiche del telefono dettavano le mie emozioni, le opinioni degli altri definivano il mio valore e il confronto continuo sui social era il metro con cui misuravo tutti i miei fallimenti. Mi sentivo come un giocoliere che prova a tenere in aria troppe palle, con la certezza che da un momento all'altro sarebbero crollate tutte, seppellendomi. La sera mi schiantavo sul divano esausto, ma con il cervello che continuava a correre. Ruminavo sugli errori del passato e pianificavo in modo ossessivo il futuro, dimenticandomi di fatto di vivere l'unico tempo che conta davvero, ovvero il presente. Avevo una casa sempre più vuota, ma la testa sempre più piena. Ero un minimalista di oggetti, ma un massimalista di rumore mentale. La svolta non è stata un'illuminazione improvvisa tipo fulmine a ciel sereno, no. È arrivata da una domanda semplice e brutale che mi sono fatto in un momento di sconforto totale. Ma perché dopo tutta sta fatica per semplificare le cose materiali mi sento ancora così pesante? La risposta era lì, scomoda, impossibile da ignorare. Il problema non erano più le cose, erano i pensieri. Non erano gli oggetti a occupare spazio, ma le preoccupazioni, i rancori, le aspettative, le paure. Ho capito che dovevo applicare le stesse regole del minimalismo fisico al mio mondo interiore. E da lì è cambiato tutto. Il primo passo, il più tosto, ma anche quello che ha cambiato tutto, è stato fare pulizia qui, nella mia testa. Ho iniziato a vederla per quello che era, una stanza disordinata piena di cianfrusaglie mentali accumulate in anni e anni e anni. E ho cominciato a fare ordine, un pensiero alla volta. La prima cosa che ho smesso di fare? Paragonarmi agli altri costantemente. Per anni i social sono stati la mia finestra sulla presunta felicità degli altri. Ogni post di successo, ogni foto di un viaggio esotico era una piccola pugnalata alla mia autostima. Era un gioco in cui perdevo in partenza. Così ho fatto un esperimento. Ho disattivato le notifiche per una settimana, poi per un mese, e ho scoperto una cosa liberatoria. La vita degli altri non è la mia. Il mio percorso è solo mio. Ho smesso quindi di misurarmi col metro di qualcun altro e ho iniziato a concentrarmi sui miei piccoli passi, sulle mie vittorie. E ho capito che la vera ricchezza non è avere quello che hanno gli altri, ma amare profondamente quello che hai tu. Subito dopo ho affrontato i 2 più grandi ladri di tempo mentale, il passato e il futuro. Vivevo sempre nel rimpianto di ciò che era stato o nell'ansia di ciò che sarebbe potuto accadere. Ho iniziato con piccoli esercizi di presenza, cose banali, quasi ridicole all'inizio, tipo mentre lavo i piatti mi concentro solo su quello, quindi la sensazione dell'acqua calda, il rumore delle stoviglie. Niente riunione di domani, niente litigata di ieri. Questo piccolo gesto però, ripetuto ogni giorno, ha creato delle piccole oasi di pace qui nella mia mente.
e ho smesso di trattare il presente come un ponte tra passato e futuro e ho iniziato a vederlo come la destinazione. Ogni sera ho preso l'abitudine di scrivere su un foglio i pensieri pesanti, le paure, i rancori e poi, simbolicamente, lo strappavo. Un piccolo rito per dire alla mia mente: ok, ti ho sentito, ora però lasciamo andare. Se queste parole ti suonano familiari, se anche tu senti il bisogno di fare un po' di spazio tra i tuoi pensieri, iscriviti a questo canale. Qui parliamo proprio di questo, di come costruire una vita più semplice e serena partendo da dentro. Quindi clicca il pulsante qui sotto così non ti perdi i prossimi passi del nostro percorso. Una volta che inizi a liberare la mente, il passo successivo è quasi automatico: liberare il tuo tempo. Ho guardato la mia agenda e l'ho vista per quello che era, una collezione di obblighi che mi ero autoimposto, e ho iniziato a svuotarla. Il cambiamento più potente è stato imparare a dire no. No, grazie, quella sera preferisco riposare. No, non posso farmi carico di questo progetto extra adesso. All'inizio è stato terrificante. Avevo paura di deludere le persone, di sembrare egoista e di perdere chissà quale opportunità. E invece non è successo assolutamente nulla di grave. Anzi, le persone hanno capito e io ho scoperto che un no detto a un impegno inutile è un gigantesco sì detto a me stesso. Un sì al mio riposo, al mio benessere e a ciò che amo fare. Ho smesso di riempire ogni singolo spazio vuoto. Prima, un'ora libera era come un'anomalia da correggere subito, con una commissione, una telefonata o una scrollata sui social. Oggi quegli spazi vuoti sono sacri. Sono il tempo per respirare, per leggere un libro senza fretta, per una passeggiata senza meta o semplicemente per non fare assolutamente niente. Ho capito che la noia non è un nemico, ma la porta d'accesso alla creatività. Svuotare il calendario non significa essere pigri, ma diventare intenzionali. Scegliere attivamente come investire la risorsa più preziosa che abbiamo, ovvero il nostro tempo. Ho iniziato a trattare il mio tempo come i miei soldi, con un budget. Prima di dire sì, mi chiedo: questa cosa mi darà energia o me la toglierà? È in linea con ciò che per me è importante? E questo filtro, così semplice possiamo dire, ha fatto una piazza pulita di quasi metà dei miei impegni, liberando ore preziose per le persone e le attività che per me contano sul serio. Il minimalismo del tempo non significa fare meno, ma fare meno cose inutili, per avere più spazio per quelle che ci riempiono la vita. E siamo all'ultimo livello, quello fondamentale potremmo dire, il decluttering sociale. Ho capito che proprio come le cose e i pensieri, anche le persone possono accumularsi e appesantirci. Non tutte le relazioni sono fatte per durare e proteggere la propria energia è un atto di puro e semplice amor proprio. Ho dovuto guardarmi intorno e fare i conti con le persone che frequentavo. Mi sono chiesto con un'onestà brutale, che in fin dei conti mi appartiene: questa persona mi fa sentire bene? Mi ispira? Mi sostiene? O mi sento giudicato, incompreso, prosciugato dopo aver passato del tempo con lei? Le risposte a volte sono state dolorose, ma necessarie. Ho imparato a prendere le distanze, con gentilezza, ma con fermezza, da tutte quelle persone che ho capito essere relazioni tossiche. Non si tratta di cancellare le persone con cattiveria, ci mancherebbe, ma di smettere di investire tempo ed energia dove non cresce niente di buono. Ho chiuso i ponti, per esempio, con un amico anni fa, la cui unica forma di comunicazione era la critica. È stata dura, ma lo spazio emotivo che si è liberato è stato immenso e al suo posto ho avuto più tempo e più cuore da dedicare alle amicizie che mi nutrono davvero. Questo decluttering non significa solo allontanare chi è negativo, ma anche smetterla di cercare l'approvazione di tutti. Ho accettato che non posso piacere a tutti e va benissimo così. Liberarsi del bisogno di compiacere gli altri è una delle forme più radicali di minimalismo. È come togliersi una maschera pesantissima e mostrarsi per quello che si è, col rischio di non essere capiti da alcuni, ma con la certezza di essere amati in modo autentico dagli altri. Oggi scelgo la qualità e non la quantità. Preferisco pochi legami veri e profondi che una folla di conoscenti. E la mia energia sociale è limitata e ho deciso di investirla solo dove può fiorire qualcosa di bello. Come vedi, il mio viaggio nel minimalismo ha avuto poco a che fare col numero di magliette che ho nell'armadio. È stato un percorso interiore, un lavoro di sottrazione per trovare l'essenziale. Buttare via le cose è la parte facile. Buttare via un'abitudine mentale, una paura, una relazione che non funziona, quello è il vero lavoro. Il minimalismo mentale non è un punto d'arrivo,
Non c'è una destinazione magica in cui la mente sgombra e sembra zen. Il minimalismo mentale non è un punto d'arrivo e non c'è una destinazione magica in cui la mente è sempre sgombra e zen. È una pratica, una scelta che fai ogni giorno, la scelta consapevole di fare spazio. Spazio per la gioia, per la creatività, per la noia, per la pace. Spazio per respirare. Significa possedere meno, certo, ma soprattutto essere posseduti da meno pensieri, meno obblighi e meno paure. Non devi stravolgere la tua vita domani. Inizia dal piccolo. Scegli un singolo pensiero che ti pesa e prova a lasciarlo andare. Di un piccolo no a qualcosa che non vuoi fare e prenditi 5 minuti di silenzio senza fare nulla. Il vero minimalismo non ti svuota la vita, te la riempie di ciò che conta davvero. E ora tocca a te. Qual è la prima area della tua vita mentale in cui vorresti fare un po' d'ordine? C'è un pensiero, un impegno o una relazione che senti il bisogno di lasciare andare? Scrivimelo qui sotto nei commenti. E se pensi che questo video e in generale i miei video possono essere utili a qualcuno che conosci, suggerire il mio canale sarebbe per me un regalo prezioso, perché mi aiuteresti a far circolare queste idee e a raggiungere altre persone che potrebbero trarre beneficio dal minimalismo. Grazie.